musica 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 musics musica musica andale bravo bravo bella balla bravo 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 Ehi Anico, passa! Dall'inizio sempre! Dall'inizio, sentimo questo! Bravo G, bravo G! Solo, questo è solo! Gioca là! A destra, raga! Eri, eri! Marco, non vabbè! Un cuore al centro! Un cuore al centro! Ecco! Ecco, libera qui! Meglio non piaccati! Non è un cuore al centro! Scambia su quella! Scambia su quella! Marco, Marco, veniamo a destra! Marco, a destra! Marco, a destra! Guarda! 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 Marco, Marco qui a destra Gigi, dagli il passaggio . gehe agne . imprechi , agne . . . Olo! e tu con la GG ok, lascio 2 2 3 2 3 4 5 6 6 7 7 7 7 7 8 8 8 9 9 8 9 10 10 11 11 11 13 15 14 16 16 Fina! Dai su, ragazzi! Sali, sali, raga! Sali! Vai, Lello! Arriva dietro! Che importa, Lello? Che importa? Bravo, Lello, dai! Vengono! Bravo, Lello, dai, ragazzi! Dai, ragazzi! Ammigà, vai! Johan, Jessi! Gigi, Gigi! Johan, Jessi! Johnnys, Sonsoro! Va bene, Gigi, va bene! Porta a fiota! Porta! Aspetta Luce! Eia! Buone! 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 Eia! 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 Dai! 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 Via! Prendiamo! Prendiamo! C'è la Checo, Ale, c'è la Checo! Va bene, dai! Dai, poi! Sì! Aiutalo, Steco! Aiutalo, Steco! Aiutalo, Steco! Aiutalo, Steco! Ah! Bravo, Steco! Noi più gol! Bellissimo! Perché è un panna, panna al nostro! Nel nostro calcio! Dai, Steco! Dai, Steco! Bravo, Steco! Bravo, Steco! Solo, solo! Vieni! Marco! Eee! Bravo, Marco! Solo! Solo! Vieni! Marco, Marco! Sono seppato! Ah! Osh! Osh! Aioa! A scatto! Fermatai! Buon vero! Vieni! Tornò in un pochino! Diego! Trovano! 都有! Lancia! Guarda! E non rischiare! Si! Grazie